Secondo le statistiche di youtube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie Come si è visto lo schermo? Vabbè non è niente, è solamente frutto di madre natura È frutto di madre natura È frutto di madre natura Hi, nice to meet you Gabriele Alice Siamo italiani entrambi Ah, sei italiana anche tu? Sì Ah ok, scusami Ho saputo qualcosa? No, in verità ti ho salutato così perché mi piaceva salutare le persone un po' per strada Beh, non mi piace anche a me Dove stavi andando di bello? A incontrare un'amica È un accendino per caso? No, non fumo, scusami Allora ti ringrazio Ciao Buona serata Buona serata Avete un accendino per caso? Sì, è venuto cucciola Sì, sono insogni Oh, togliti Togliti Si sogna cucciola, si sogna cucciola Si sogna cucciola Che scelta 7 bro con 8.50 Grazie Cristiano per il Prime Prima Lo passo la voce Fa uno spray e te lo smedi Uno spray Uno spray Uno spray Perfetto Però in faccia deletto Ti devi svegliare Questo è un 7x Sceglierò bene Se lo scegli bene è un casino Se lo scegli bene è un puttanaio Mi dai 1000 Per il Pozzo di Oce Se lo sceglie bene è un puttanaio Per il Pozzo di Oce Allora Se lo sceglie bene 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 Si succhia Ce l'ho uno di merda Uno di merda Ce lo devi succhiare Porco tu Bro se lo meritava L'1 inteso Che sarebbe un numero della ruota del Crazy Quindi non è una figura vera Non è una persona Uno di 75 Un 500 ve lo voglio Grazie PEG Prego prego Punto esclamativo al sito Così i lucro sono ludopatici C'è però Podcast C'è però Podcast C'è però Podcast C'è però Podcast Vaffanculo C'è però Podcast Vaffanculo Marra Marra C'hai 40 anni Smettila di fare le treccine Marra Vaffanculo Cerbero Non va a cagare Ti ho fallito Perché critichi solo la gente Uh bello Carino questo bro È bellissimo Bellissimo Peccato che Prima di al collector E poi il payer Bello però Come mille per Come mille per Era a 77 Cos'è che era Il payer Il payer Il payer Il payer Il payer Bro L'ho rotta Dio cane L'ho rotta Porco dio Peccato che era bet basso P5 di fila Ma che cazzo è? Cua È guadita 30k Grazie Innovation Per i 5 mesi Bentornato cucciolo Assurdo raga 37k Oddio Oddio raga Può esplodere Oddio Compro casa raga Compro casa Oddio Assurdo Pazzesco Oddio Oddio 100k Raga Ok Oddio 96k Oddio Oddio Grazie Ci servirà questo in bocca al lupo Adios Alguna matata ragazzi Andrea Kimer 89 Alguna matata Ma cosa fa? Vuole rubare la scena di Emanuele questo Vuole rubare la scena Vuole rubare la scena di Emanuele Leccane Vuole rubare la scena di Emanuele Unito Modal Unito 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 ma guarda con che faccia me l'ha detto completamente stunnata grazie mi dai mille mi posso ti faccio se becco a 700 non so sceglielo bene pioggia d'arralta ma guarda che sono 3,7 però lo sai grazie Nick grazie me choose quickly myself oh i made a choice ok my choice is clear i did it this line second pass yes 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 no no oh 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 no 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 grazie Grazie Gabriele per l'abbonamento Però oggi sono abbastanza nervoso Loro? Io spero non continui, no loro... cioè io sono nervoso Spero che non continui, non continui Non c'è proprio voglia Questi su sonori sono degli effetti speciali che applichiamo tramite intelligenza artificiale Che si chiama Giorgio Conosce tipo Alexa o tipo Siri Noi abbiamo questa intelligenza artificiale chiamata Giorgio Che comunica con noi ogni qualvolta c'è da interagire con qualcuno dall'esterno Ogni tanto si diverta a fare un po' il bel chino Signore saluta, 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 saluta Se faresti un pensiero a questo ragazzo porche Calice in mano Io mi metto pure in mutande con cinquantina di euro Va beh, grazie Ma non lo so, io sono un po' ubriaco, ma che cazzo Ma sono solo drama sono Annaggia Torna, fidati, tornerà Panetti Era il tuo uomo Era il mio uomo Era il tuo uomo Panetti è il tuo uomo Sto scherzando Sto scherzando Non puoi scherzando Non puoi scher- Si scerzo niente Tranquillo Posso scherzare Posso non scherzare Cosa? Posso non scherzare dai Ciao Io Bella Gabi il nono come se fosse il primo Mi raccomando Bru Basta Cioè, potevi tenerteli, non so perché poi l'ho voluto rifare Ti ho fatto passare il brivido invece mi sai che te l'ho solo aumentato ma cosa stai facendo? niente niente cioè io l'ho fatto apposta per te io non so io non so neanche cosa dirti ecco, è arrivato, ora mattina la vita non so non so non so non so non Sì, posso aprire un drink? No, stavo facendo, tranquillo, grazie. Capro, io li sapevi. Guarda, mami. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì. Che figata. Oh no. Oh no. Che disasso. Forse troppo, mami. Forse troppo. No, è l'ambiente. Ecco qui, capo. Ma fa 21. Copio perfetto, Gab. No. Eh, vai, ti capo.